Il piantone. Ero fanello e andavo al mercato del paese con mia madre. Da casa sarà stata una ventina di minuti di strada a fette. E si passava davanti a un grande olmo vicino a uno sdrenato marciapiede, davanti al benzinaro. Ogni volta mi volevo fermare un pochettino, ammaliato da quel gigante verde. D'estate i vecchietti si portavano una sedia e stavano ore a chiacchierare, a spettacolare sui passanti. Poi passarono anni e il piantone, come nominato da tutti oramai, divenne a base esclusiva di un gruppo di quei pischelletti che oggi chiameremo tossici o i bordi. Chi passava di là cambiava marciapiede, si allumava il gruppetto tra l'inquieto e la condanna. Erano anni 70 e la roba, quella pesante, la trovavi in ogni dove. Io allora non ero più un ragazzino, ero diventato un pischelletto. Un giorno, passando da quei pizzi, mi fermai proprio davanti al piantone. In fondo quei ragazzi che potevano avere 2 o 3 anni più di me. E siccome mi incuriosivo e non li temevo, mi avvicinai. Mi ricordo che non mi accorsero benissimo, ma già lo sapevo. Mi dissero ogni cosa, forse non avevano capito perché mi ero avvicinato, così, senza proferire parola. E mo a pensarci bene, manco io so perché. Mi sono avvicinato a guardarli e ricordo che uno mi offrì una sigaretta. Rifiutai tra gli sghignazzi dell'arte. Ogni volta che passavo per quelle parti, da allora però, poche parole e tanti sorrisi. Mi riconoscevano e mi chiamavano il cucciolo, erano un po' amichevoli, pure se qualcuno di loro mi pareva un po' cotto, ma tutto sommato erano simpatici. Credo che sto periodo durò un annetto, poi mi trasferì e chi si è visto si è visto. L'altro giorno sono passato da quelle parti dopo una cifra. Il piantone non c'è più, manco il benzinaio, e i marciapiedi erano diventati dei spettacolari cubetti di porfido. Ci stavano le luci e i panchini all'ombra dei piccoli alberelli. M'hanno raccontato che diversi di quei ragazzi degli anni 70 erano ormai terapeuceci. Mi fece strano, per solo un lampo ho rivisto mia madre che mi tirava la manina, il pischello che mi offriva la sigaretta, mi sorrideva, poi l'odore della benza e il suono di tutte quelle foglie di quel maestoso, meraviglioso albero. E basta.